Svobre Natale Buon Natale e buone feste Dalla seconda divisione alla Ture Oria Graziella Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Lo spero anno di felicità Buone feste Dalla terci di nonantola Pignatti e Pignano Merry Christmas and a Happy New Year Dalla terci di nonantola Ander 16 Buon Natale Dalla terci di nonantola Ander 16 Alla one for Christmas is you Tanti auguri Buon Natale Dalla terci di nonantola Buon Natale Feliz Navidad Dalla terci di nonantola Dalla terci di nonantola Buon Natale Dalla terci di nonantola Muziek Sveik Grazie a tutti.